Giacomo vuoi provare il mio nuovo camion super power tubo super tu lo sai che io a casa ho un caro armato vero che è grande coco guarda qui a lì ma mia mamma dice che non posso fare il bagno però possiamo giocare senza entrare in acqua chi arriva prima lì è il guerriero più forte di tutto il mondo dell'universo vai bambini non si può correre a bordo piscina mi scusi non lo facciamo più oh frazzo fai con l'infradito ti viene anche in piscina bro già lo sai niente ieri ho visto quella maranzina bro ci sta troppo solo che adesso mi scrive sempre io non mi faccio incatenare bro di wala già lo sai ragazzi spegnete quelle casse non siete mica a casa vostra oh sciamo di merda vuole in basso perché in alto volano gli schiaffi il bro pensa di dirmi quello che devo fare vieni qui fia il coraggio vieni oh scusate no tranquilli è tutto a posto non ci sono problemi ecco bravo già lo sai che fine avevi fatto la vedi questa sakosh tu neanche tra vent'anni te la potrai permettere wala già lo sai ecco bravo già lo sai